Lì l'avete frittato tutto! Guarda che cosa c'è ma qui il dretto! Guarda che trovo giù i porti! Lì che devo fare una casella! La mia è una maladella, bello! Mi ha capitato tanta gente! S'ha capitato a casa! Slarghiamo la casa! Il sottoscala non si tocca! Palla che è pulito la macchina! Lì le privaci! Mi vanno a raccomandare! Sta sgonfiando chi parlo? Ecco chi l'è la dì! La bestia con la più grande! Sai se... Lì ha sgonfiato! Che non era sta via da trovare? Asinaccio! Signor Pino! Si cazza via da sabbia! E io stesso era con la bella trava! Piropi, piropi in neve! Si cazza via da sabbia! Si cazza via da sabbia! Ma sai un altro qua? Si cazza via da sabbia! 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 Ma voi che vai? Andiamo giù a conoscere i parenti! Si cazza via da sabbia! E poi torniamo da sabbia! 3, 4, 5 mesi! Io non ho capito! Quanti hai da trovare da sabbia? Ci fanno più piano! Andiamo giù a trovare tutti i parenti! Stiamo via da 3, 4, 5 mesi! Per salutarli tutti! Poi torniamo da sabbia! 4, 5 mesi! Ma sono i 3! 4, 5 mesi! Chi cazza via da sabbia! Ma non è capito! Ma che vai a cammino? A mandare una cartolina, papà! Eh? Papà! Chi? Ma tu cammini! Ma tu cammini! Io non ho capito un'altra cosa! No! Ti si chiame! Ciao! Ah, sta bene questa è presa! A ste cose! E allora... E allora! No ma non c'è che il fatto un po' del sabbia! Come si il fatto un po' del sabbia? C'è il sabbia! E allora... Come già moratsi se б facendo più piano! A proposito del grano! Si! Prima! Amo andate Funa! O se è tuttoい tale qua! io ho pulito la tracom non io voglio sapere se ti fai a bufrì dentro la tua non ancora io teniamo? non non ho teniamo, non ho la fredda che fatta e le fono morire ma che ne devo morire ma sei messo fra lì? ne pagare due euro che no? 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 è pure a casa ciao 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 bene adecchino ciao Beppe Beppe sei pronto? no la metà un milione mi raccomandano su gala no perchè è la perda andiamo a stufarti un pochino bene stai inceno bene bene oh che giornagreva che giornagreva si si prepara i minzini guarda non mi so che guardi pararia stai inceno anche non fa un po' compagnia oh sì dite Luca dite Luca me l'hai fatta me l'hai fatta e qui la mamma che ho chiamato un nome che l'alba per trigo e che ti è chiaro a la vista e che ti è chiaro a la vista ma la mamma è chuta chuta ha si si ti ha de mangiare il galino e la valere qui te ha de mangiare il miglio Eh già, questa mattina per già passare la tecchicurri su un piacacù Ah si? E ti ho fatto il caravaggio E sconfiammi la notte, siete fissi noti A me che fommi Grazie Oh fio Ciao